Alessandro Momento è docente di filosofia e scienze umane, nonché direttore per la città di Reggio Calabria del Libero Sindacato Nazionale Operatori Scuola Antes, sezione Reggio Calabria. Ama le letture, scrive poesie in vernacolo ed in italiano, prossimamente una nuova pubblicazione. Tra i premi Sensazioni Emergenti e il premio Calcaramo, Antonella Macheda, prego. Buonasera a tutti. Lillo, una è il lenzuolo a una piazza, un'altra è un sonetto, va bene? Inizio con la poesia Tempi Moderni. Con mare rosa, guardate da figliola che va in giro con tutte cose fora. Mariuzza, fora gabbo, sì, la vitti. Ormai a moda non si sa pa' onde sbatti. Fora gabbo e fora maraviglia. Non esiste più manco famiglia. Oggi troppo cambiaro questi tempi. Usi e costumi sono l'esempio. Culo di fora, tette prorompenti e i piercing perfino un tale denti. Per non parlare poi, però lo dico, si mentono perfino dove dico. Come e che sono i siringhi? Chi siete tonta? Io disse piercing. Che lingua che parlate, forse un grise? Facci mandille allora quattro risi. Voi siete curiosa con Mare Rosa? Non saccio se so io o voi fusa. Ste parole difficili vi inventate, ne dinno manchi laureati. Oggi si sfoggiano ricchezze pare pari. I vedete in giro ca Lancia e ca Ferrari. C'è poi me nipote un vagabondo che va sempre giriando mondo. E quando non sa chi lo va a fare, poverite sempre che parlo a cellulari. Con Mare Rosa siete scandalizzata. Ah, con Mare mia, sogno scioccata. Settate accanto vio di cotte e crudi, ma vita a credere di tutte le colori. Ma che volete, siamo un tot 2000. Ormai betta e vecchia c'è una fila. Passaro anni, stati e pur inverni, chiste si chiamano tempi moderni. Grazie. Ora un po' più seriosa. A notte scende senza far avviso, o gelo si doma all'improvviso. Tutto si ferma ed ogni cosa tace, a mente trova una confusa pace. O luna e stiddi la notte splendori, voi illuminate le tenebre più scure, e lo facete restando fermi zitti, amara gioia dell'uomo afflitti. O cielo si rivolge ogni triste cori, cerca la pace mentre il giorno muore. E tutti i beni che sta terra aduna, tali sobbrazza, stanco s'abbandona. Grazie. Grazie. Antonella Macheda. È poetessa dell'Associazione Le Muse, così come lo è anche Antonella Macheda, insegnante in pensione, appassionata di poesia, ha partecipato a diversi concorsi nazionali di poesia e di letteratura. Le sue liriche sono inserite in numerose antologie poetiche, prossimamente la sua nuova pubblicazione verrà presentata nel mese di ottobre. È Teresa Celestino, prego. Buonasera a tutti. La mia poesia è Uta Cagnoso. Mastro mico, un purpettone, un di riva mangia sbafo. Se risparmi so contanti, mi si porta a Camposanto. Storto tutto, legno asciutto, mette sotto la mattonella. Non capisci che denari sono fatti per campare. Tu risparmi a contagocce
e respira a malapena. Sono tasati i polmoni di gas e di veleni. Fa il risparmio due pizzetti, nudo stai vicino a tia. A gran distanza stanno tutti e saranno di tircheria. Se ti imbatte in tala strada, pure a morte arrasso sia, s'allontana per paura, mi cimbrischi a malattia. Lesta ti convoglia, senza manco biancheria. Per ti abbasta, nuvelo ianco, signor scarsa garanzia. Ma rifletti, nu pochi ceddo, piglia vita come bene. Menti mani in ta sacchetta, perché a vita passa in fretta. Chisto è consiglio vero, che ti voglio dispensare. Segui tutto, ti convene, se vuoi avere amore vero. Chista è storia tutta vera, che in ta vita incontri spesso, mi ti trovi scianco a scianco con un tipo tutto fissa. Grazie a Teresa Celestino, e continuiamo in musica. Ritorna Domenica Calabrò con Art di Johnny Cash. Alla chitarra la nostra cantante e, perché no, anche musicista, tutto dal vivo. Prego. Everything. What have I become?
applauso della piazza Domenica Calabrò. E dalla musica subito a un altro blocco di tre scrittori vernacolari. È cresciuta in campagna nella primavera del 44, dopo l'ira funesta della guerra, ha trascorso i suoi primi anni di vita all'aria aperta, quindi rimanendo a contatto con le bellezze della natura, del cielo, della terra, del mare e l'anima della fragranza delle piccole cose. Adesso è una nonna a cui piace sognare, scrivendo anche con quello che il cuore le comanda. Chiamo qui Vittoria Mallamaci. Prego. Buonasera a tutti. Propongo un mio elaborato dal titolo Menonna e mi riferisco alla mia nonna paterna di quando io avevo 5-6 anni. Sono ricordi abbastanza antichi. Nonna amata e stimata di sto cori, radice preziosa, presente a sti miei passi, cui ci auro di pane caldo e di violi. Dimmi, come la iva a dire che dopo tanto tempo tu mi tornavi a mente, mi scrivi che mi ricordi, partì queste quattro righe d'amore e di ritorni di quando stavamo al paese, settati a focolaro, con tia che flavi cantando letanie a Vergine Maria e a vila di tia usa culo te teniva, scutando un cantata i palori che dicevi. E che fantasia volava a montagna, mi vio di vicino a Maria Lusciari de sette vitre misa con tanta maestria. O nonna cara, bandere mia figliola, ritratto vivo che mi parla di lontano, di quando stanca la seggia, ti alzava e ti starava dicendo: ai ai, ai ai, mi faceva male a caia, ed io, non conoscendo il significato della parola, azzanniava e mentiva. Dimmi, nonna, come la iva a dire che dopo 70 anni stasera ti iva a Montuari, pur per quando da sacchetta mi purgivi i fichi e i castagni che a mia mi pariva che mi doni come sia. Co cielo minchianava, mi ballo con le stiglie. Tu ogni volta l'occhio mi scacciavi, poi mi pigliava in brazza e con tutto l'affetto tuo o petto mi sentivo forte. Che se ci penso ora, nonna cara, quanto con tia e picceria mi scelai mio oco, ancora sento un tocchiato ardente che mi cadio cori. Grazie. E continuiamo con Michele Pugliese. Il suo rapporto con la poesia è iniziato a 20 anni a Radio Valentina, quando appunto ha cominciato a recitare con le poesie di Giuseppe Morabito, Mimmo Martino, Giuseppe Ginestra, insomma poeti grandi. E naturalmente poi ha iniziato alla sua maniera prettamente originale, partecipando poi a concorsi e riscuotendo vari apprezzamenti, tanti i premi come Due giorni a Campo Calabro, il Festival delle Poesie Regine e il Premio Sant'Antonio Giovani Sempre. Ecco a voi Michele Pugliese, prego. Grazie. La vecchia gente, da poco tempo che io avevo davanti, pensando, mi macino sempre a mente, ricordo la bontà della vecchia gente, la grande povertà di tutti quanti, un cuore sempre aperto a tutti i venti, un paio di scarpe vecchie e tira avanti, eppure che non erano sapienti, portavano rispetto a tutti quanti, avevano legati
chini genti, d'amici, San Giovanni e da parenti. Se mese mangia c'era poco o niente, se faceva spartizioni come i santi. Se caccheruno diventava briganti, non fu malazioni, certamente, ma per principi giusti e sacrosanti, briganti più onori, ma non delinquenti. Ora restammo noi giovani genti, capaci solo, ma facciamo conti, che forse siamo ricchi sulle banche, ma di bontà non deve stare più niente. Bravo. Questa poesia è dedicata ai nonni, alle nonne e ai bambini. Un nonno. Cari amici, ora vi conto come mi passavo il tempo. Tra l'oscurare e far giorno spunta, passa l'estate e viene l'inverno. Tra un vascone e un capuranno, volavo tempo, stoteranno. Ma è vero, o io menzogno, un figliolo chiama nonno. Mi emoziono quando sento e sono felice, ma vi conto quanto io sono contento che sto nonno e mando avanti mio nipote a 5 anni che stravedi i suoi nonni sul presente in te suoi sonni e in tuo suo cuore senza inganni a sua mamma sempre spia quando torna a casa nonno. Mi vuole sempre intorno fu compagno suo giocando. Nei miei braccia si separa quando mamma sua anche grida e mi dice chiaro chiaro stai con te nonno caro. Quando sera torno stanco mi domanda se mi sento perché vuole mi ci conto i fatti vecchi rume tempo e narrando i fatti veri dei ricordi miei sinceri. Ma mi accorgo con piacere, con berbanti sempre riri. E sopra i gambi mi ha imbracciato, si addormenta sto ingarbato. Quello che mi pare strano, che non sento più stanchezza, non mi sento più insonato, sogno chino e contentezza. Ci penso addormentato, che mi sento io beato. Guardo cielo e sogno grato, lo ringrazio ogni minuto. Perché sono gratificato, sogno nonno fortunato. Grazie a Michele Pugliese. E continuiamo sempre con la poesia vernacolare in questa notte di stelle qui da Piazza di Motta San Giovanni. Ha pubblicato un volume di poesie dal titolo Un mondo all'ancallaria e comunque ha un numeroso gruppo di liriche inedite con espressioni poetiche che oscillano tra la lirica pura e la satira. La prima privilegia gli affetti e valori universali, la seconda i costumi e le particolarità degli uomini con un linguaggio incisivo. Chiamo qui Demetrio Latella. Prego. Buonasera a tutti. Tenterò di declamare una poesia, una lirica tratta dalla mia silloge Sto mondo all'ancallario, l'altra che è quindi edita, l'altra inedita. E pace. Avete presente un albero di Natale, lo cristiano, che era quasi 2 metri. T'ancoggio un po' due, 7 figlioli, ustesse in armacera fatte pietre. E tu spaccate ogni santo giorno, tu spettacolo, lettera d'amore, partendo lo cancello, intorno intorno, lasciava i suoi petali di fiori. Era lo cristiano delante cuori, uomo di dignità e del rispetto, ma se ricordioso i faccio dolori, musciava a testa iata sempre petto. Anima forte come un leone, non demanava mai una tempolata
e interfora con il nostro rione, ho bisogno di un rivevolato. Bastava miciata su un uomo che da sua bocca si spandiva meglio e tutti i setti, non brigo come, di sentire un mauso e sette cieli. Dopo che con puntante comandava, per rialo più bello la giornata, sapevamo già che cosa ti toccava, la carezza, la parola ammelata. E l'angelo forte e senta presenza, quando la nina sorta si incanisce, che sua voce mi dice, a pazienza, che con l'aiuto di Dio tutto sparisce. I suoi insegnamenti fece tesoro, e posso dire che succo domani, tanto amore mi resta come a loro, amori difficili, con gli abbracciati. L'amore che tu sanno, che tu vero, l'amore che è sto lustro di bellezza, l'amore che ti segue come pensiero, l'amore che ti coglie come rezza. Mi resta tanto, e gettare sentieri, e una grande medda sul capace mia, mi ricorda a me pace, pere, che porta bene a onde se venia. Pascalino, o vento che sciuscia e fa spavento, che non ti passa fa tabula rasa, una volta ti ruba sta tradimento, ubrevo che regnava in tale casa. A cedi, per la volta non cantare, mentre fulea salubava vento, alla quale però si riparato, e fu più forte amore lo sgumento. Sentosse capi brutto, usenno mio, e ti sci un tuo momento una sciambata. O Pascalino, perdono di cerchio che ti struccia con una mala pensata. Ancora c'è una vive figlio d'oro, ma rande fusti già come si ora, se taglia usato mio ed io m'accoro per la pazzia che mi tormenta ancora. Udo pianto, fugato un tome letto, abbracciato forte a mia non mi detasso, ciù penso e ciù mi scorre in tuo petto, un dolore che ferma lo mio passo. Tedesse, lo dispiacere rando assai, pur se fu solo per un momento, che se t'avessi mentuto a mezzo ai guai, meglio la morte mia che lo tormento. O prezzo se è tuo figlio innaccarato, ricrì come mare quando è sera, sia frescura, sia umerriciato, il cuore fa un amore mi sospira. Ogni volta che leggi sto mi scritto, ti prego, sia quando Dio mi dasse, figlio, fermo forte a te stretto, che come lo fai tu, o dolori, passa. Grazie. E ultimo di questo gruppo, ha sicuramente nelle proprie vene, nei propri scritti, Motta San Giovanni, lo ha pubblicato in una pubblicazione, in un quaderno di ricerca dal titolo Mezzo secolo di ricordi, dove usi, costumi e tradizioni popolari rivivono in lei, ricordando gli anni dell'infanzia, della fanciullezza e della piena maturità. È una collezionista, scrive sia in italiano che in vernacolo, è Pina Verducci. Prego. Sera. La mia poesia ha giunto, fu nuvolo ha giunto, quando a nostra pelle liscia e rosa, senza trucchi e senza cremi, valivamo tutte qualche cosa, delavamo tutti i giorni, usacune fatto di casa, eramo sempre frischi e belli, senza screpolature in ta pelle. Oggi la vita cangiava assai, pa moderna gioventù. Un minimo rilassamento da pelle, vanno subito in tocca orgo e ci tira tutto su. Noi che siamo di terza età,
non volevamo restare arredi. Ci sentimo giovani d'animo e lottiamo con mani e con piedi. E armate di entusiasmo, tutte le acciacche dimenticamo. Con tintori e con ginnastica, belli e moderni diventiamo. Siamo giovani di spirito, non pensiamo alla nostra età. E con grinta e con esperienza facciamo parte della società. Visto che sono qua di motta, tutti conoscete la Fontanella di Benavoli, una volta chiamavamo la Fontanella di Benavoli, forse ora non c'è più, comunque io la ricordo. La Fontanella di Benavoli era una staticella di passaggio, cavata di una pietra levigata, una fontanella con foglia d'erba verde, a sassolella mi face canali. Sotto canali c'era un'ambivera, una pietra tonda a forma di vaschetta. Si imbeverava poi e a vaccaredda, cavalli, puddetredi e pure a scecca. A mano manca una pietra rettangolare, levegata a forma di lavatore. L'acqua ingurnata per cui iva a lavare lenzuola, sottani, camicie e moccatori. Un lavatore era sempre affogato di femmine che lavavano un bucato, saponeando con due saponi casa, fatto camurga, ma tanto profumato. A Fontanella non era mai sola, c'erano gli avai di contadini. Ricordo qualcuno diffidente che diceva: chista non esti acqua di sorgiva. No figlioletti, ecco onde teneva, vedendo la foglia verde in tuo canale. Bevio ma sazietà senza sapere che se non era potabile ti faceva male. Ora l'acqua si catta in ta bottiglia. Bevimo solo l'acqua minerale. I virus si fece in famiglia e tutti i cibi ora ti fanno male. Grazie a Pina Verducci. Momento musicale con la nostra Caterina Zema e un brano storico di Gabriella Ferri, Sempre. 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 Ognuna tanta storia, tante facce nella memoria, tanto di tutto, tanto di niente, le parole di tanta gente, tanto buio, tanto colore, tanta noia, tanto amore, tante sciocchezze, tanto silenzio, tante canzoni. Anche tu così presente, tu che solo nella mia mente, tu che sempre mi amerai, tu che giuri e giuri anch'io, anche tu amore mio, così certo, così bello, anche tu diventerai come un vecchio ritornello che nessuno canta più. Memoria, tanto di tutto, tanto di niente, le parole di tanta gente. Anche tu così presente, così solo nella mia mente, tu che sempre mi amerai, tu che
che giuri e giuri anch'io, anche tu amore mio, così certo e così bello, anche tu diventerai come un vecchio ritornello che nessuno canta più. Storia, tante facce nella memoria, tanto di tutto, tanto di niente, le parole di voi, bella gente. Brava. Diamo voce alla presidente della Proloco, che assieme al Circolo Calarco e alle Muse e a tutti voi poeti ha contribuito alla realizzazione della serata. Mi sembra giusto ascoltare Giovanna, la nostra presidente, e sentiamo quello che dice e poi magari facciamo qualche domanda se ha qualche prospettiva per il futuro. Grazie Lillo, buonasera a tutti e ringrazio a voi di essere qui. Ringrazio Lillo, socio della Proloco, che da anni si spende insomma per l'organizzazione di questa serata. La poesia in vernacolo è una delle manifestazioni più significative della Proloco, una Proloco che è da 50 anni che esiste, e la poesia in vernacolo è una sicuramente delle manifestazioni più vecchie, più datate. Ogni anno viene organizzata e Lillo dà un contributo. Ringrazio quindi Lillo, ringrazio tutti coloro che hanno contribuito all'organizzazione, quindi anche al, diciamo, con il loro piccolo contributo, senza fare polemiche, perché dobbiamo collaborare e il paese deve aiutare anche non solo l'associazione, ma quando si contribuisce non per la Proloco ma in generale per l'organizzazione di una manifestazione, si contribuisce al paese, non si contribuisce a Lillo o alla Proloco o a un'altra associazione. Quindi questo bisogna, secondo me, ecco, averlo in testa, averlo come punto di riferimento. E niente, quello che devo dire è che mi emoziona sentire la poesia che è arte, che è tradizione e che bisogna portare sempre avanti. Grazie a tutti e buona continuazione. Possiamo migliorare? Certo che possiamo, dobbiamo migliorare, sperando in qualche contributo che ci venga dall'alto, come si suol dire. E l'intenzione era quella di riprendere il premio di poesia in vernacolo, che da un paio di anni non viene più fatto, e non solo quindi una serata, ma ritornare a quella che era la vera poesia in vernacolo. Motta San Giovanni è stata protagonista negli anni di una manifestazione importante. Ecco, la mia intenzione è proprio questa, di tornare a quella che era realmente la poesia, e non soltanto ritornare al premio vero e proprio, e non soltanto quindi a una serata di divertimento, ecco, tra di noi. Ok, grazie anche per le parole che hai rivolto a me. Io in questo momento approfitto per chiedere scusa prima, se per quella mia arrabbiatura, ma era il momento in cui veramente mi sentivo di dover gridare tutta la rabbia che c'era dentro. E allora approfitto per ringraziare, oltre a voi, logicamente l'associazione agricoltore che ci hanno dato le sedie, Mimmo Manmi che mi ha aiutato a portare le sedie qua, la ditta Zaccuri che ha contribuito per trasportare queste sedie dall'Oleandro qua, tutti gli amici che hanno contribuito per la realizzazione, l'amministrazione comunale che vorrei invitare, se vorrei invitare se c'è qualcuno in piazza a dire qualche cosa a proposito di questo premio, di questa serata. E no, niente, va bene,
E allora è andata, c'era l'assessore alla cultura, alla pubblica istruzione, mi sembra sarà andata via, però il ringraziamento lo facciamo lo stesso, è doveroso. Ringrazio le forze dell'ordine, ringrazio tutta la popolazione che ha partecipato, poi continuerò dopo e mentre andiamo avanti con l'ultimo o il penultimo gruppo di poeti, e quindi ci avviamo velocemente a concludere questa serata. Allora, alla passione per la pittura, per la scrittura e per la musica e direttore postale, chiamo qui Adele Leanza, è anche attrice in Vernacolo Reggino. Prego. Buonasera a tutti. Ho scelto due brevi poesie che ho scritto un po' di tempo fa, proprio di getto, e stasera ho voluto riascoltarle anch'io, insieme a voi. Fino al tramonto, quando ti incontrai, a me vita diventava una bella giornata, un cuore mi sentava un toperto, perché in Geremia tu faceste nascere un sussulto. T'amo, che ora mia vita, e con te voglio passare tutta la mia giornata, vicine, fino al tramonto, fino a tarda sera, fino a quando o mio cuore parpedia, perché ormai tu sia vita mia. Nostalgia da me terra. Quando mi allontanai da me terra, un mio cuore era affranto, disperato. Sentiva tanto la nostalgia del mio passato, quando figliola io cava spensierata. Sento ancora il profumo da zagara e da primavera che sbocciava. Un volo dei rontini e un canto da cedruzzi a prima sera. Ritorna sempre in tame mente all'improvviso un primo amore mai scordato. Ti penso, terra mia assai lontana, ricordo ancora soli, o mari, io sorriso da me genti. Ardi in tome cori un desiderio di tornare, ma non posso. Resto sotto sto cielo grigio e senza soli, con una tristezza che m'attanaglia o cori. Resto qua, lontana dei miei amori e di tia duci bella terra mia. Grazie, grazie Adele Leanza. Chiamo qui Pasquale Puglisi. Ecco, sono tanti, si susseguono, ancora c'è un buon gruppo. Prego. Voglio precisare, sono di Motta, perché giustamente vedo molta gente che non è di Motta, non lo so. Microfono. Devo proprio sparare, va bene così. Ripeto, sono di Motta, per cui siccome vedo gente che in effetti non conosco, perché è da molto che manco. Comunque le mie poesie sono più che altro decantate per Motta. Figli di menaturi, nasci da un paese che innamori, da un paese di travagliatori. De menaturi figli siamo tutti e non c'è casa senza pene e lutti. De nostri vini scorre lo stesso sangue, il sangue di valenti menaturi. Ogni montagna che in c'era e purtusari furono le prime e i più lavoratori. E se passati qualche galleria e l'occhio vostro guardano di mura, guardate buono, ancora scula forza la sua sudura. Ora non ci resta uno da speranza, i sopramuni sono purverata e scianco il suo letto la sua donna
ci sciuca la sutura sventurata. Ora di donna a far soletto nero, tutte le figlie soi le diplomaro. Due giorni fu una gioia e fu un sospiro, un piso d'un suo cuore si cacciaro. Codice Motta dice Menaturi, e San Giovanni porta andò suo cuore. E quando passo e leggo le scritture, voleva men ci giungiu cavalieri. Bravo! A Motta avevamo l'orologio che ci suonava ogni quarto d'ora, si spasciava, non si sapeva per chi. Fu un segno, ricordi la campana, fu un segno forte da me figliolanza e non ricordo che mi porto dintra. Quando curcato i siran della stanza sentiva da campana a lontananza. Così ricorda i tocchi da campana, torna ta vita, così ricorda i tocchi da campana, ta mente torna da una vita sana. Lavoratori, giardine lavorate, gente fiera, lavoratore da mattina a sera. Io mi ricordo ancora i cacchestati che erano in ta piazza arricugliuti e a mezzo a due resati, a due paroli, chi so battuti in designa valori. Quanto figlioli fece giovanotti e quanto giovanotti fece vecchi. Crescì un paese e chi so rintocchi scandiu lo tempo pure i nostri morti. Non saccio se sti un bene che è spasciato o signo che paese è progreduto, però se stu coraggio è a memoria è signo che pure iddu fece storia. Io sogno innamorato di stu paese, sogno felice quando vivo ste case, ma un pensiero sempre mi tortura. Perché l'orologio non segna più l'ora? Potrei anche dire, chi stava a dire perché ho curatori, però qual è il problema? Che qua c'è poca gente che si può ricordare dei curatori. Un curatore era qua, questa piazza non esisteva. Erano tempi belli senza pensieri, quando in Toburgo c'erano curatori. Vedeva sempre gente avanti, arredi, ed era un via via del butto neri. Io non mi fanno a pepì, figliola. Vedevo pure quando cavalieri, per non mi scende sotto i corrotori, gli apriva il butto neri e chi so mani andrezzava fuori da un barcone. Ed è vero. E specialmente i feste, io mi ricordo, vedeva sempre gente andando a borgo e a rota si mentivano a contare le cose belle e brutte in te lavori. I cianco a da scenduta per pisciare c'erano un Paolino gelateri e ogni tanto sentivo gridare portate un tutto birre per favore. Ah, se poteva ma se torna a redi mi vivo per un minuto corretori. Pure io scendeva ecco tutto il cuore perché pesciava a mezza gente sera. Ma finisce la Pasquale Pugliese. Il palazzo di cui parlava è alle vostre spalle e il balcone centrale era l'oggetto di cui prima Pasquale diceva. Sono ricordi d'infanzia che abbiamo vissuto tranquillamente noi e che lui gentilmente è sapientemente ha saputo mettere in versi. Ci avviamo alla conclusione? No, ne abbiamo ancora quattro esattamente. Chiamo Pasquale Calabrò. Pasquale Calabrò, ecco qui. Pasquale Calabrò. Ah, il fratello, perché ci risulta appunto. Buonasera.
Il microfono come si può raccontare lei, visto che qua il nostro Lillo non... E allora, pronto? Sì, si sente. E niente, io diciamo mi diletto da qualche anno a scrivere qualcosa. La mia prima poesia purtroppo è stata amara, in quanto mi è venuta l'ispirazione dopo la mancanza di papà. E dopo di lì, diciamo, abbiamo... È partita la sua esperienza col vernacolo. Okay. Prego. E allora, il 19. Un 19 per me è un numero santo, per Cristo te ringrazio, Padre Eterno. A tutte concedate, ad ogni santo, copero paradiso e copo inferno. A mia modesta fu una cosa grande, perché ne mi portate in questo mondo. Cosa più bella, non c'è di questo evento, felice, non faciste tanto a tanti. Per me è stata data il compleanno e per qualcuno un uomo ricorrenza, cosa ricorda sempre, e come un anno, cosa spera c'è o resta senza. E 19 furono gli scaloni, o padre che faciste per menciane, ma va battito, o mi vanno dal riuni, ma parlano di scurre che i cristiani. E 19 è pure un tuo lavoro che mi accompagna come un carcerato. Io non esco solo per un minuto, invece io ho un sogno autorizzato. Eppure un lavavo di riposo mi viene a mente da, appena traso. Non è trattoria o ristorante, ma è sto barra punto 19. Le dote se li portavo lo vento, e quello che hanno uscito non è per vanto, facisto onore ed ero il mio contento e il nostro cuore io sempre te canto. Puro per Dio, fu un numero bello e ti ringrazio per quello che facisti, portaste un mondo a mio, a me gemello, ma amaro per Dio che ti indivisti.